Ho ammazzato molti tuoi seguaci, ora tocca alle tue bestie. Ha fermato, non deve... Disparpolo! Non c'erano tutti! Mettete questo truco! Non c'erano tutti! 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 Cremisi! Permettimi di accompagnarti all'interno di un mondo in cui regna la più assoluta agonia! C'erano! C'erano! Non c'erano tutti! C'erano tutti! Non c'erano tutti! Grazie per la visione! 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 Grazie a tutti! Grazie a tutti!